Ho toccato la mia fragilità. L'ho cullata, accarezzata, abbracciata. Ho liberato il pianto che la teneva prigioniera e risalgo dal mio ventre, dove mi sono nascosta, abitando le viscere. Lì ho visto la mia forza e la mia bellezza. Regalo all'oblio i giorni bui. Lascio andare via ogni tristezza. Divento oggi ciò che sono, ciò che sento.